Non è facile perché fai il riporto. No, no, questo direi così, allora... Direi tipo così, aspetta se... Perché mi stai a modifica il jingle? Scusa, eh! Aspetta, allora che ne pensi? Non ci rimane male. Ma il responsabile sei andato, voi fate cose cattive quello che caccia! Ciao, ciao, ciao! Anche i Vigoceco ascoltano... Ma non è vero! Ma non è vero! Vabbè, gli altri... magari... Anche Mario scorda! Anche Mario! Questo deve essere così, è brava! Primo, ok! Allora, parlate alla stessa distanza dal microfono abbastanza... In coro? Facciamo tipo... No, facciamo tipo una stanza in cibo, sei pronta? Se voi tiriamo se no, ok! Ok! Allora, semplici, aziendali, eh! Ciao, siamo Vigo Loceco! Grazie per aver votato il nostro pezzo! Ahahahah! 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 Ciao! Ciao, siamo i Vigo Loceco! Ciao! Siamo i Vigo Loceco! Ciao! Siamo i Vigo Loceco! No, no, no! Ciao! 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 Facciamo un po' così! Ci riesci? Ci riesci! Dai! Allora... Ciao! A Mario! Vai! Uno, due, tre! È che tu non lo guardi! Vai! Aspetta! Guardalo, eh! Fissa negli occhi! Ciao! Siamo i Vigo Loceco! Grazie per aver votato il nostro pezzo Affiancami perché! Nella hit chart di Radio Luis! Un'è andata! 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 Però vai, va bene! Questa qua facciamo... Leggi te che faccio una! Dove vuoi il tira doppio? Ciao e Vigo Loceco! Ciao siamo Vigo Loceco! Siamo insieme! Sennò sono idiota! Ciao siamo i Vigo Loceco! Ma pure siamo? O solo io? Sì! Ok! Ok, vai! Siamo pronti! Devo scrivere le partiture! Mario fino a qui! Ok! Siamo con miseria! Si metto qua! Radio Luis! Dì la parola! Radio Luis! Una cosa più sentita! Che orgasmica! Mi ha detto lui si chiama anche Canocchio! Speriamo cambiare il nome! L'ha detto quella lui! Ciao! Siamo i Vigo Loceco! Un saluto a tutti gli amici della hit chart di Radio Luis! Questo Radio Luis mi ha fatto che la gli ascolto! C'è la gente che... Ravui... Allora! Rivaldo, rifami! Rivaldo, rifami la registra! Vai! Aspetta qua cambio tutto il cazzo è scritto qua! No! Rihelma la seconda! Rivaldo! Ho un po' più tempo in premio Radio Luis! Vai! Si! Ciao! Siamo i Vigo Loceco! Un saluto a tutti gli amici della hit chart di Radio Luis! Oh yeah! Chi erano che avevano fatto? Ah, è durato! Bella riga! Bella riga? Bella riga! Penso che poi la Luisi mi sembra un ambiente abbastanza fine. Bella riga! Si adeguano ai miei figli. Bella riga! Non lo devi scrivere, lo sai! Ma riga o riga? Perché a Roma dice riga. Riga, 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 riga. Vai! Ma sì, ma qual è la frase qua? Un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Luisi. Vai, io te doppio e tu fai... Vai! Per me c'è più riga, più romanesco. Bella riga! Siamo Evicolo Cieco, un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Luisi. Oh! Oh! Siamo Evicolo Cieco! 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 Oh!